si intravede l'abbazia di Collereto, che è in centro, sotto, nella vallata del Pollino. Siamo nel cuore del Pollino, poco dopo Morano Calabro, si intravede la torre e i muri perimetrali. Quella è l'abbazia di Collereto Agostiniana. Prendi e leggi. Ci aspettano tempi oscuri, ma voi sarete come una luce nelle tenebre, una luce d'amore. Vado al convento fortilizio di Collereto e questa è la vasca della leggenda. Le parole prima delle pietre. Siamo a Collereto di Morano Calabro, in questa abbazia agostiniana, in cui l'educazione alla bellezza vede queste pietre prima delle parole. In queste pietre c'è il pensiero di Sant'Agostino, l'abbazia di Sant'Agostino di Collereto, quel Sant'Agostino di Ippona, del ama e fai ciò che vuoi, oppure volo ut sis, voglio che tu sia, il tardi ti amai. Pertanto queste pietre diventano pietre perché prima di queste pietre abitano in me le parole che furono dette in queste pietre. Pertanto queste pietre diventano parole, pane per lo spirito. Se tacete, tacete per amore. Se parlate, parlate per amore. Se correggete, correggete per amore. Se perdonate, perdonate per amore. Sia sempre in voi la radice dell'amore, perché solo da questa radice può scaturire il bene. Amate e fate ciò che volete. L'amore nelle avversità sopporta, nelle prosperità si modera, nelle sofferenze è forte, nelle opere buone è ilare, nelle tentazioni è sicuro, nell'ospitalità generoso, tra i veri fratelli lieto, fra i falsi paziente. È l'anima dei libri sacri, è virtù della profezia, è salvezza dei misteri, è forza della scienza, è frutto della fede, è ricchezza dei poveri, è vita di chi muore. L'amore è tutto. Tardi ti amai, oh bellezza tanto antica e tanto nuova. Mi chiamasti e il tuo grido perforò la mia sordità. Risplendesti e il tuo fulgore incendiò la mia cecità. E fondesti la tua fragranza e ti ispirai. E ora, se mi manchi, mi manca il respiro. Eppure, Signore, tu eri dentro me, ma io guardavo la bellezza.
sola sordità. Tu balenasti e pudissi pagare la mia cecità. Dio è più fraterno di ogni fratello e più amichevole di ogni amico e più amorevole di ogni amore.